Siamo giunti alla quinta corsa, condizionata sul miglio che vede via 6 concorrenti, 1 Hercules Bar, 2 Ellero, 3 Efrem, 4 Dubai Jet, 5 Elite Dark, 6 Elva Jet. Favori piuttosto marcati per Hercules Bar, numero 1 Antonio Di Nardo. Macchina che va in accelerazione. Partiti in questo momento. Sono veloci dall'esterno Dubai Jet ed Elva Jet, con all'interno Hercules Bar che cerca la rivalsa, passa però Dubai Jet, l'errore di Hercules Bar, numero 1 seconda posizione si sistema Elva Jet e così Dubai Jet in vantaggio, 200 metri svelti in 14,1. Terza posizione Ellero, precede Efrem e Elite Dark. Intanto il quarto iniziale viene completato in 28,7 con Dubai Jet che va via di buona lena sulla seconda piegata. In seconda posizione rimane Elva Jet, dalla quarta posizione cerca di spostare a questo punto Efrem e intanto i 600 in 44,1 con Dubai Jet leader, Elva Jet in scia, terza posizione per Ellero. All'esterno progredisce Efrem che si trascina si trascina Elite Dark. Intanto gli 800 in 59,5. Insiste all'esterno Efrem che si sta già avvantaggiando su Dubai Jet in difficoltà. Il chilometro coperto da Efrem in 1,14,8. Elite Dark passa in seconda posizione, poi avanza anche Ellero. 500 al palo con Efrem in testa, in seconda posizione c'è Elite Dark, poi cala sensibilmente Dubai Jet e passa in terza posizione Ellero, seguito da Elva Jet, ultima curva affrontata con nettamente in vantaggio ancora Efrem su Elite Dark, poi più indietro Ellero. Ha spostato ai 250 finali Elite Dark, si porta su Efrem all'ingresso addirittura d'arrivo. Efrem cerca di ripartire, ha un paio di lunghezze di margine ai 100 finali. Efrem in vantaggio, guadagna qualcosa Elite Dark. Efrem però è imprendibile nel finale. Efrem vince nei confronti di Elite Dark al terzo Ellero. 1,57 erotti sul mio cronometro, 28,6 a chiudere e il raddoppio di Gennaro Amitrano. Questa volta con Efrem che agli 800 finali ai 600 finali passa in vantaggio e poi si stacca in arrivo, chiudendo molto bene. Ancora Mattia Orlando come trainer per la scuderia Santese, quindi il raddoppio di Gennaro Amitrano, Mattia Orlando, scuderia Santese.